Tanti like per capo bassone, aga gagaga Ciao spermatozoico le gambe, siamo di nuovo qui con un episodio di The Witcher 3, il GDR più bello che esista Ovviamente questo è il più bello che esista fino al 10 novembre, quando la classifica dirà un'altra cosa Allora, andiamo avanti, ma che cazzo è? Ma che cazzo è? Cos'è? Mi fu ben castrato il cavallo sotto il ponte Guarda sto cavallo di merda, che dopo i bimbi micchia dicono che è bugato sto gioco Meglio che non lo facciamo vedere sta scena, adesso la cancello, adesso la cancello Vi facciamo, bello a tutti bambini, siamo di nuovo qui Quella puttana di mamma la tua, mamma, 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 mamma tua, nanà Visto che alcuni di voi mi chiedono le canzoncine all'inizio del video Questa volta abbiamo fatto un nuovo inizio, The New Storch E quindi vi do la mia interpretazione, sempre a cappella come piace a voi Perché a voi piace la cappella e questo lo sappiamo tutti Allora, siamo qui in una missione del cazzo, dobbiamo uccidere l'orsetto scuro L'orsetto scuro sta a rompere il cazzo ad alcuni abitanti vicino a un villaggio E io lo devo fottere con la mia spada, lo devo fottere Ma questo è anche un allenamento in vista di Fallout 4 Perché? Vi chiederete Ma questo è lo Yauguay, ovviamente Non l'avete visto? Lo Yauguay Lo Yauguay, ovviamente, è l'orso che sarà presente in Fallout E l'abbiamo visto anche nel trailer delle tre Lo Yauguay è praticamente uguale È una bestia simile che è uguale Quindi mi sa che si sono ispirati anche a questo Allora, quindi Adesso gli daremo il colpo di grazia E lo fotteremo con la spada di sabbia Perché la mia spada è anche di sabbia Ha dei granelli accanto Oh, affanculo, testa di cazzo Madonna, dalle zampate che La figa di mamma tua, oh Questo mi sbranca, mi sbutella l'anima Madonna, guarda che Ok, è una bella bestia È lento come la fame, però è una bella bestia Frac, fottuto, merda Suino Eccoci qua, l'abbiamo ucciso Allè, allè, allè Viva la France Siamo andati avanti con la storia E ci troviamo a Velen Se aggiungete una O a Velen Viene veleno Cioè la sostanza che darei a molta gente su YouTube Tieni, bravo bambino Bevi veleno Bevi, bevi che fa bene Ehm, camminando Ci ritroviamo davanti questo albero Pieno di corvacci Ma perché ci sono i corvi? Proprio per questo Questo è l'albero dei bimbi minchia impiccati Perché? Questi bambinetti Sono arrivati all'età di 20 anni E hanno capito Che non potevano fare lo YouTuber Proprio come diceva Quello stronzo di capopastone Loro non ci hanno creduto Sono arrivati a 20 anni Non avevano un lavoro Pensavano di fare le web star Di andare a fare i film con Fabi Jay Fabi Jay E quindi niente Si sono ritrovati Disoccupati Senza lavoro E si sono suicidati Vedete che belli che sono Guardate che belli Questi sono tutti i fan di Fabi Jay Che prima seguivano il sopravvalutato E quando la vita li ha messi di fronte A una scelta dura Cioè la crescita E il lavoro Questa è la fine che hanno fatto Vedete? Questa è la fine che hanno fatto Giustamente Giustamente Ovviamente Giustamente Ora andiamo avanti Perché Dobbiamo finire la storia Come vi ho detto Dobbiamo finire la storia Dell'elfo Quel coglione lì Che non si trova Non so dove Cazzo ha finito sto elfo Andiamo a cercare sto elfo Eccoci qua Belli bambini Bellissimi Stiamo seguendo l'elfo Nei sotterranei E ci incontriamo Con questi esseri Vedete? Questi cavalieri della morte Stanno anche loro Cercando l'elfo Ma soprattutto Stanno cercando l'elfo Per trovare La nostra puttadella in calore Che è ricercata Anche da noi Però questi sono i cattivi Quindi li dobbiamo fermare Noi che abbiamo Un livello di stealth Pari a 0 A meno 70 Ci vedono subito E infatti Questo cavaliere della morte Che rimane indietro Per rallentarci Adesso appena Eh Il video parte Perché mi è È bloccato Che cazzo tu blocchi Allora Ci fa un incantesimo Allucinante Cioè il gelo Più totale Questo è L'inverno glaciale Sta usando una magia E questo scappa Capito? Non è che ci affronta Perché c'è il culo di paglia E quindi se ne scappa Ci congela Fuori Per fortuna La nostra bella fighetta Qua Con le tettine a pera Eh Ci Ci aiuterà A tenerci caldi Ma non nel modo In cui pensate voi Non ci terrà caldi Facendoci un bel Supchiotto alle palle Ma ci terrà caldi Con una bella magia Adesso la farà Eh Muoviti Allora Arian A noi Eccoci qua Siamo protetti Noi dobbiamo rimanere In questa bolla Proteggere la fighetta Mentre chiude le bolle Invernali Perché se usciamo dalla bolla Ci si ghiaccia il pistolino E non è bello Allora Io non ho ancora visto Sto elfo Ho visto solo le proiezioni Non vorrei che sia un troll Un troll come Pio Bernardo Sì avete sentito bene Pio Bernardo Sicuramente Questo nome Non vi è nuovo Nel vostro cervellino No? Si è attivata Un certo meccanismo Dice Ma dove l'ho sentito Questo nome? Non mi ricordo Dai provate a sforzarvi Dai dove l'avete sentito? Pio Bernardo Dai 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 Che l'avete già sentito Dai Vi do un indizio Eh Vi do un indizio Allora Film Di tanto tempo fa Non ci siete ancora arrivati Eh Bicchioni Vi do un altro indizio Fast food Pio Bernardo Film Fast food Dai Non ci siete ancora arrivati Videoteca Eh minchia Dai come siete Rincoglioniti Siete ritardati Come i fan di Fabicei Dai cazzo Pio Bernardo Ma come non lo sapete Clerks 2 Pio Bernardo Era Il troll Della castità Quello che aveva Nella figa La ragazza Di quello che lavora Nel fast food Amante No Del signore degli anelli Pio Bernardo Stiamo cercando E qui lo stiamo cercando Allora vedete Questa tizia Puff E chiude la La bolla Chiude la bolla E noi proseguiamo Ma visto che ci sono 8000 bolle da fare Io non c'ho tempo Di stare qui Le faremo E poi ci rivecchiamo dopo Eccoci qui Abbiamo chiuso Tutti i buchi del culo Congelati E questa tizia Guardate cosa fa Guardate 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 cosa fa Ma guardate Non c'è bisogno Di fare così Non c'è bisogno Non c'è mica bisogno Di fingere di star male Guardate Se vuoi una bombatina Te la do volentieri Fai finto Dai Alzati dai Che dopo ti metto a pecorino Dai Alzati Dai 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 E questo Sta bene Sta bene Adesso Ti ho avuto il contentino Tanti like per capobassone Aga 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 Tanti like per capobassone Tanti like per capobassone Tanti like per capobassone